Basta Capo! Ho un maiale in macchina, in dolmetto In questa porta qui In questa porta qui In questa porta? Eh, sciocci No! Sì, questa è la sciocci Ascolta, capo Ascolta, capo Assomiglia a Berlusconi Chi è? Te In questa idea è te lo e che hai fatto No! Non è di imbessire Ma come ho detto non è come Oltre che imbessire Ti è cretino? Ciao, capo Ma vai via, vai, fai il buchino Stupido cretino Cretino! Questa è il nostro canale Questa è un bambino